Piove, governo paga. Speriamo. Tutti coloro, privati e attività, che a Padova hanno subito danni dal nubifragio di sabato 21 e domenica 22, hanno la possibilità, fino al 25 agosto, di presentare un'apposita domanda di rimborso in comune, corredata di foto, meglio se con data e ora di scatto, ricevute fiscali, scontrini o fatture. Tutte le istruzioni e i moduli da compilare sono già sul sito Padova.net. Questa domanda non è già ovviamente una conferma di risarcimento, ma permette di istruire al Comune e alla Regione la domanda presso lo Stato per capire quale sia l'importo che lo Stato potrà o dovrà eventualmente mettere a disposizione se deciderà che questi danni saranno rimborsabili. Perciò le buone intenzioni di Comune e Regione corrono il rischio di venire vanificate dalle scelte di Roma. Gli assessori Benciolini e Michalizzi fanno conto sull'appoggio di parlamentari padovani e veneti perché il governo stanzi alcuni milioni di euro per i cittadini e il Comune stesso, che denuncia danni al patrimonio verde, oltre 300 gli alberi tra rovinati e abbattuti, alle asfaltature, a recinzioni e cimiteri. Ancora non c'è un bilancio complessivo dei danni al patrimonio pubblico e privato. Un primo dato si avrà da lunedì sera. Tornando alle domande di rimborso, cittadini e imprese non potranno chiederlo per beni già coperti da assicurazioni private. Sugli automezzi colpiti da alberi o grandine, la domanda di ristoro si può fare solo se l'evento di sabato e domenica ne ha compromesso il funzionamento, ma non se ha rovinato la carrozzeria.